Estate, sole, riccione, amici. Uno, due, tre, vai! Carina la casa. Cosa fa? Sono bagnino doc. Io sono stato un grande playboy. C'è uno che mi piglia bene. È arrivato Flemma. Zio, te l'hai chiamato Flemma? Sei un pazzo, zio. Mi piace un sacco. Abbiamo prenotato una doppia a nome Mare Scalchi. No, scusa, come una doppia? Avevamo detto due singole. Mi sono scaricato l'app. Non so proprio cosa dirle a una conosciuta così. Disponibile per gli incontri al buio. Fa ridere, cazzo. Ciao, amore. Come stai? Ma non è che poi mi dimentichi? Flemma. Ciro. Ho capito, Viola ti ha detto di controllarmi. No, mi ha detto che se c'è qualcuno che ti punta, io ho la licenza di uccidere, però solo questo. Ciro. Sì. E' qua? Sì, è che stavo dormendo. Che c'è? Sei esattamente come ti immaginavo. Comunque Riccione è proprio bella. Guarda che glielo dico a Fionano. Uno come te deve stare attento. Camilla è fidanzata. Tu sei una mamma meravigliosa, però ogni tanto... ti dimentichi di essere anche una donna. Ragazzi, conquistare una donna è un'arte. Sto impazzendo! Io non so cosa devo fare, lo capisci? Non lo so. Beh, non so che fare. Farle vedere che tu sei l'uomo che lei vuole. A chi non fa paura l'amore? Tu fa paura, no? Ma te ti sei mai innamorato? Io fino a qualche giorno fa non avevo idea di cosa fosse l'amore. Oggi per la prima volta mi hanno detto che sono coraggioso. Mi hanno detto che sono coraggioso perché mi sono innamorato. Mi sa che io dell'amore ancora non ci ho capito niente. Però secondo me, se vuoi voler ripartire, alla fine non giochi bene. Grazie a tutti.